Bentornati ragazzi in una nuova puntata di Digitale Repair News, il podcast fatto da riparatori per riparatori. Io non Però so riparatore. Io l'unico riparatore, va bene uguale. Niente, Esatto. non ce la facciamo. Non ce la facciamo. Allora, Andrea Lucarelli, Gianluca Carissimi, Questa me l'hai tolta, vabbè, non fa niente, andiamo avanti. Alessio Puglioli. Come sempre qui oggi parliamo di riparazioni e di tutto quello che c'è in mondo e che c'è intorno al mondo dell'imprenditoria sulle riparazioni e corsi toccheremo un sacco di punti. Ormai siamo in fila con un sacco di prime volte e oggi anche avremo una prima volta perché per la prima volta facciamo un'intervista Doppia. Tripla. Beh, un'intervista Diciamo che doppia già l'abbiamo